premiamo come terzo vincitore della sezione poesia, sezione lingua italiana, Piero Saguatti con la poesia dal titolo Simulo africano. Assegnare il terzo premio a Piero Saguatti per questa motivazione. Le contraddizioni e le indecenze del mondo occidentale, civile, viste attraverso l'ondatorio africano, che indica che tutto può cambiare all'improvviso, che tutto ciò che ora è potrà essere il suo esatto contrario. Gli schiavi si ribelleranno e il nostro mondo fertile sarà sopraffatto a sua volta, così come racconta l'evolversi della storia, che è una lingua dura, cui verseggiare maturo e coinvolgente. Il titolo, appunto, è Ossimoro africano. Ossimoro africano. C'è un po' di Africa che risale dalle dune polverose per diventare fiume di magma espanso. Nell'ossimoro puntato ad occidente c'è un pizzico di sabbia calda ed un sorriso gelido impotente, proprio ora che qua le piazze diventano savane ed il lavoro nero un mondo di paludi pudricenti. Nudi i loro corpi e scuri come il sangue prezioso di quella terra secca portato via da altri, utile a coprire con abiti firmati la pelle pallida e lucida dei marmi. Ma l'onda torrida africana insegna che nell'imponderabile marasma di correnti tutto può cambiare e ribaltarsi, così quel che ora è terra fertile domani ospiterà fra le crepe aride gli artigli, affilati, capaci di andare a fondo nelle carni. Chi oggi è schiavo di un gioco troppo sporco per lavarsi avrà a sua volta i polsi liberi da immergere dentro le sorgenti. Questo racconta il cammino dell'uomo, questo si legge sulle orme trasparenti della storia, nel suo farsi. Devo andare a parte.